tanti auguri nonna eccola qua la vitto versione pipistrellina chiara ferragni con questo blu zone in pelle magnifico lei riesce a portare bene queste spalline ma zingazeta perché statuaria fossi io alto metro e trenta non farei la stessa porca figura non mi fa impazzire questa maglia marrone con la stampa bandana non lo so solo che chiara ferragni è talmente bella talmente statuari che si può mettere anche un sacco della spazzatura e fa sempre la sua figuraccia look perfetto per questo weekend easy a firenze ha girato un po con i bambini e portati sulle gioste poi qui da miu miu quindi boutique in giro con le amiche influencer eccola qua che ci fa la linguaccia beate ecco fashion district qui a firenze poi come tornata paloma ovviamente la coccolata la spacciucchiata completamente bene vi lascio ciao